Ciao Conte, non siamo a pancia all'aria, eh? Per la gioia di tutti quelli che dicono che sei sempre panza all'aria, ora non siamo panza all'aria. Comunque stai, un po' disteso. Complimenti, stai un po' disteso. Zampa distesa, coda scodinzolante e sguardo sostenuto con zampe incrociate. Questo è il Conte. Ciao a tutti, anzi, mi date un po' fastidio, come dire. Ti do fastidio? Vabbè, me ne vado. Ciao Conte, sei un idolo.